Si è svolta questa mattina a Riva la tradizionale cerimonia della benedizione dei barcaroi. Monsignor Giovanni Binda, arciprete decano della città, ha benedetto le circa 30 barche presenti al capitello della Madonnina dello Sperone, dopo il saluto iniziale di Adolfo Pellizzari, presidente degli Amici della Tirlindana. Il ritrovo è stato al porto Catena, davanti al municipio, alle 9.45, dove la processione di imbarcazioni si è poi avviata verso la Madonnina. Il rientro è stato alle ore 11.00. L'iniziativa è organizzata dagli Amici della Tirlindana, in collaborazione con Comune e Vigili del Fuoco di Riva. All'evento era presente anche l'assessora Bollettin, che ha recitato insieme a Livio Parisi la poesia di Giacomo Floriani, La Madonnina. Al termine della cerimonia si è tenuto un brindisi in compagnia. Il Signore misericordioso, per intercessioni di Maria, nostra Madre e Regina, rivolga su tutti voi e su questo lago il suo sguardo. Vi liberi da ogni pericolo e vi aiuti nel tempo opportuno. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. E dalle sfonde è un grand'eco dei toni, dei gran toni potenti, la musica del ben dei Re Foloni, che il par veri lamenti. O Madonnina Santa e Benedetta, sora sti temporai, prega st'acqua scura alla secchieta, e che cessa sto orai. Prega, prega che su del cielo le fiamme le cessa per pietà. Falla al men per ste vece e porre mame, che i suoi le aspetta ca. Eccola qua. Sol la calpana maccia tuta negra, piena de gobe e urlai e de spumamenti, la forza del brut vent la se prega, la cessa ampiam ampiam isolamenti. Le nebbie a gruppi e a gruppi le se sbanda, se vede in fonte il bianco di qualche vela, se impizza su un del cielo, e poi se sgranda, e il cuore è innamorato di qualche stela, insieme. Le onde grosse, le onde grosse, mafiacche, le se cuna, l'acqua la torna ancora celestina, è un berraggio del top dell'una e carezza, sta bella Madonnina.